Adesso la cambio Gnocca! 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 No ma adesso la voglio tagliarli Adesso la cambio Bravo, bravo, bravo Vivido, bravo Adesso voglio cambiarla Se riesco vado fuori diverso E la taglio a metà Guarda, fai vedere così Stia, puttana E' meglio Però sei troppo vicino Eh beh, ma dopo basta Basta ricordartela Sai che se la tagli è meglio E dopo sei vicino al tronco Non ho capito Tu devi subito caricare e partire Eh Ma io vaffanculo anche i chassi Merda Non ho capito Non ho capito Non ho capito Non ho capito Troppo in dentro Troppo in dentro Troppo in dentro Vai Lele, troppo in dentro Sono partito da cazzo Sono partito da cazzo E' partito da qua Allora, oh no Ma non... È partito l'acceleratore, basta No No, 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 no Non riesco più, non riesco più, mi deconcentro Giorgio, mi deconcentro, non riesco a farlo. Non parlo di qua dei pirilli per adesso in giro. Eh ma così è facile, così la tagli. Eh ho capito ma... Quando sono qua come fio stesso, perché? Perché c'è il corpo qua, figa! Ma non riesco a... che a farla, cazzo? Non riesco a... Non riesco, no, l'ho fatta giusta, ma non riesco al quadrato. Eh ma l'idea è diversa. E che? Allora non riesco a stare in piedi, cazzo. Eh ma l'idea è diversa. E che? Allora non riesco a fare in piedi, eh? Eh ma l'idea è diversa. Grazie a tutti.